L'attuale bandiera del Malawi è stata adottata il 6 luglio 1964. La bandiera è composta da un tricolore a bande orizzontali di uguali dimensioni. Dall'alto in basso abbiamo la banda in nero, a rappresentare la popolazione africana. In rosso il sangue versato dai combattenti per la libertà e in verde la fertilità del paese. Al centro della banda nera compare un sole nascente rosso con 29 raggi. Una nuova versione della bandiera è stata adottata il 29 luglio 2010 su proposta del Partito Progressista Democratico, ma il 28 maggio 2012 il Parlamento ha approvato un disegno di legge che ritornava alla vecchia bandiera, che è attualmente in uso.